Amici di Maria del Tlipi Buonasera e buonasera la Gagnarena Il Cagnarena e buonasera da Pepo Pepillo Fischiare lì si comincia si si La porca troglia la battuta cacaca Con il destro a cacare i taggo L'interno dell'area Pellegrini lo mette giù adesso Va a puntare a Jacoponi Prova a scoparlo dal dietro al 3 Finisce a terra Jacoponi ma si può continuare Luca Pellegrini a pressione Lo scarico per Barella L'appoggio per Povoletti Il tocco dietro e Iola Il colpo di testa di Kuzgala Snugaga Vantaggio il Parma Suga porca troglia Torna il gol in Serie A Urai Kuzga dopo 727 anni Si riparti alla Gagnarena Barella all'era Barella Level P Eva Ceppitelli la sponda Il tocco Ondai E la Rete dell'otava Rete Spinge il Cagliari adesso Povoletti Lo stacca Povoletti E la ribalta il T2 a 1 per il Pavoletti